E' un'altra cosa! Let's gooo! First Maurer spinner ever! Oh my god, we are spinning so fast! Oh mio dio, ma cos'è sta roba? Sbocco adesso! Guardalo lì, morto! Ma cos'è? Orco 2! Raga, meglio direi to happiness secondo me! Eh certo! Oh madonna! Eh, questa trimata qui però non ci sta! No, guarda come spinna, guarda come spinna! La penultima car è micidiale! Quello che i bambini si spostano! Eh infatti! Orco! Madonna! Orco! Madonna! Ma cos'è? Madonna! Hai cominciato uccidendo sta Formula X subito! Ucciderai right to happiness, io lo so! Oh! Zio Bell! Basta! Non volevo fare tatti! Madonna! Oh! Beh bellino eh! E' orribile! Madonna! Oh! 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 Grazie a tutti